1 E siamo tornati su Civilization 6 Con Mac del canale Gliceru Del canale Lotus Games E non mi rompere le palle perché ho fatto la pausa Hai fatto la pausa quindi ha fatto bene Bravo Vuol dire sei stato bravo Basta Zoiberg Intanto mi hanno La Cina mi ha offerto tartuffi Argento 6 ori E 1 oro per 30 turni In cambio del loro Della loro spia E del tè per 30 turni Viola la E mandare Sei razzista comunque Non farei dire Devi violare la spia e mandargli tracce Dell'email Mi ha preso la purezza Ma sono indeciso se Se darglielo o no Il mio tè Io non glielo do il mio tè Non gli do il mio tè Però mi prendo l'argento Volto volentieri E gli do la spia Vaffanculo Però Mi do la mia pace Mi do la mia pace Mi prendo 8 ori No Non me li danno 8 ori 5 ori scusate se ci sto mettendo tanto Ma non riesco a più Non riesco più Ok 4 ori per 30 turni Mi sta bene Accetto Ti siamo grati ma stai all'occhio Perché se mi tiri di nuovo Non tra O di nuovo Ma non si stanno calmando sti qua Io lo posso guardare L'hanno finita Tipo per sempre con sti Puoi anche passare Primo o poi Te lo dico Ho tipo inarretrato 600 robbi Porca di quella troia cina di merda Scusate eh Intanto ho finito di fare chickenizza innanzitutto E tu hai finito di insultarmi nel frattempo Mi hai denunciato Va bene Ma chi E tu E Tu guarda Devo fare Devo un attimino Parlare Fare un discorsetto Alla cena Un attimo Perché Devono levar Alla calma Discussione Prometti di non spiarmi innanzitutto Non accadrà più Bravo Ho visto come mai Rispettato prima E non riesco a togliere La calore catapulta Dalla mia Dalla mia città Da Pedro De Janeiro Deve toglierla Perché è sopra Alla mia cosa Porca troia Porca troia Quanto odio Ho cambiato Cacacazzi Intanto ho intesa di edux Per dire eh E' morto Edux No Mentre ero ti cojone E sto sto facendo Ecco vedi E sono l'unico che ci tiene Alla velocità della partita Ma falla finita Ma falla finita Ma forca di quella Ma forca Mi sono fatto dare del marmo Da Giappone Per lo turno Oh my god Ma falla finita Mi è partito l'acuto Un pelo Ruboliliade se posso Oh posso proporre un accordo a Norri Mi passaresti del sale O ti sta sulle palle Sale Non ce l'ho il sale Norri Ma lo sai che è l'umoismo Nel sale della vita Ma va a cagare Parti 2 Oh my god My god Non lo so Spero che devo vedere Non mi ha citato neanche l'amicizia Ma non me la faccio accettare Io non mi fido della gente Che è una mia amica Una spia nemica Ha rubato con successo 104 oro Nella città di Pedro de Janeiro Sti cazzo Io avevo provato a ciurarti La roba da te Ma è anche già Non so neanche se ho le spine Chi sono stati? A me è sgamato L'ultima volta che ci ho provato Quindi capisci Che non posso averlo rifatto Chi è stato Porca puttana E se è stato Se sei stata la Cina Fai tolopattoni Se la Cina Lo sminchio Qua Affanculo Ero più cazzo Tu hai la tua religione di merda Scusa? Facciamo due anfiteatri Qua Sennò Non c'è più spazio Non ho più spazio Per accogliere tutta la fuffa Che ho raccolto In questo periodo Ok In attesa di Norotus Comunque Oh incredibile Minchia Me la prendevo con comodo Per una volta Allora Ma Chissà testo Anche in mia attesa Ascolta Sto infame Ma Sto infame Ma guarda Sto infame Campus Non c'ho infame No non campus Rinuncio a 4 di cibo Per un campus Che ne dici? Ma si Moriremo di fame Cazzo ce ne frega Ho soldato Ryan Torna a casa Uh io Ho un proposito Gli soldati Ryan Non un soldato Ma un Cioè te vuoi il sale Per un cazzo Fai il conto Io a te Non c'hanno voglia Di fare lo scambio Dimmi cosa Ritieni opportuno Della mia roba Dimmelo te Eh non so cos'ho Tu cosa dici Oh posso accettarti Ma come la vedi Ok Tu come la vedi Adesso te l'ho dichiarata io Ti è arrivata Aspè Che ancora non vedo un cazzo Sì mi è arrivata Tu come la vedi Oh La seconda che hai detto Ok Sempre quello di prima Ehm In attesa No no ma tranquilli eh Ce l'ho tutto Eh già fatto Ti debito il mare Tu Cosa vuoi No no ma non è Il 2340 Anche una volta che passa per primo Diventa l'ansia nazionale Sì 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 No ma come se Sembra Come se fossi il campione del mondo Cosa è che esplode Perché sento esplosioni La mia pazienza Chi si pesta Oh Oh posso fare gli accordi di ricerca È proprio un accordo di ricerca a Nori No Andate un affancurro Ma dai Perché Perché mi state sul cazzo Raga basta Andatene via da questa partita Io volevo solo Non è che ci stai per un accordo di ricerca Ci sto E però A me Nori dice che non accetterebbe A prescindere in nessuna circostanza È perché io sono troppo più avanti rispetto a te Cioè non ho vantaggi Vuol dire che ti do Ricerca e basta Ma a me che non me lo fa fare Ma che non posso E forza Ma hai denunciato Giusto Allora lo faccio al Giappone Cosa c'è Consentimi il passaggio nei confini E io ti consento Fuuu Io ho appena fatto una roba Non mi interessa Che non vi dico Non ti interessa fare i passaggi soldati Cioè ho un soldato A parte che così C'hai il diritto di passaggio Così mi stai mettendo il diritto di passaggio Per te E basta Fare entrambi Fred devo ancora farlo? No Ah perché ti ho chiesto Scusa Io ho appena fatto una mossa Politica Che per fortuna Non vedrete In che senso Hai stato un'alleanza Con la Russia Hai perso scritto O fungo Come hai scritto un'alleanza Con la Russia Con il Giappone Scusate Hai stato un'alleanza Con il Giappone Già Non ti servirà molto Che di fortuna Non vedrete Scritto In ogni No ma lo sapevo Lo so che di solito Appare la per fare il coglione A caso Però Lo stesso Scusa È stato bello Volevo fare il ferro Eh aspetta Io non so cosa produrre Agli in sta città di merda Comunque in attesa di Naruto No Fred No mancherà mia Ora hai premuto Perché hai premuto ora Sei un Sei un piscuanetto Sei un piscuanetto Sei un babanetto Un babanetto Il missionario Quando io lo uso Mi dice Più 200 Zoidberg rules Perché l'hai creato In una città Che aveva Zoidberg rules Damos è Grande Conventiti da solo Andiamo Ti stai autoconvertendo In poche parole Come faccio? Eh Non te lo rivelerò mai Ok Devo produrli Nella città Nella città Sì Se hai usato L'inquisitore Maledetto Che ti si è ripulito Una città Guarda che L'ho già ripulito Da un po' Quelle due No No Basta In mia città Sono a ritro Retrocessa Pantheon Movimento agli dei Per dire Perché Sì Retrocessa Pantheon Perché Bo Perché c'è Grossa grisi Della religione C'è Grossa grisi C'è Grossa grisi No perché C'è una pressione Fotonica No c'è più pressione Da cacolicesimo Strano Non lo so Non lo so Ma c'è Grossa grisi Aspetta Non trovo più Shakespeare Dov'è? Picchia edo Porco Oh come ci si sente Mechester Dall'altra parte Della barricata No sono sempre Nella stessa Ma cosa dici Sono sempre lì Sì mi sono tornati Picchieri a casa Come i Maro Sono i novelli Maro Sono quelli Picchieri di New Maro Quanto pare Hashtag Rimuove della roba Ok Te li porti a casa Sti inquisitori Che mi stanno un po' Sui coglioni Cominciano anche a puzzare Nel senso Stanno tornando Comunque io non vorrei Essere menoso Però in attesa Di Edux Apparecchi Apparecchi Barbarie soldate con moschetto Dal nord A Bruxelles Stanno andando ad attaccare Oh non rompono più il cazzo Solo a me Stanno rompendo i coglioni Anche a Bruxelles Pensa a te Pedro me l'hai dato l'accesso Cosa Che mi è arrivato Che c'è stato un moschetto Che è piccino Io No no Pedro Vabbè Pedro Sì vabbè Sì Pedro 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 Ma adesso Gli apostoli Religione personalizzata Che non c'è più Neanche più la scritta Caccolicesimo È religione personalizzata Sono veramente Retrocesso Al A meno di A meno di Ah lo posso usare Per pestare Norri però Cosa Porca vacca Mi so che il mio missionario Ha la tua religione Non può convertire un cazzo Lo uso per picchiarti Sì Ma non so se puoi Sì sì Ma siamo veramente sicuri Qualcuno Mi dà Questa informazione Come Me ne lo chiedo comunque Me ne batto il cazzo E Se schiaccio Lancia inquisizione Che succede alla fine Poi Ti brucia L'apostolo Però poi Potrei creare Inquisitori Esatto Ok E invece Se faccio evangelizzare la credenza Do un nuovo coso Do un nuovo Diffondere religione Invece Boh chi lo sa Chi lo sa che faccio Chi sa Ci provo Caccolicesimo 203 Sono di nuovo Caccolico In Arodi Bene E questo è buono Bene Bene E questo è buono Ho costruito il Boh L'ermitage Ok L'ermitage Allora Quanti turni hai al palazzo del Potala tu? Non te lo dirò mai Te quanti ne hai? Non te lo dirò mai Io ne ho 9 Cazzo Io vi sto aspettando Io 10 Cazzo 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 Che sfiga Quasi Però questo gesto Merita qualcosa Perché io alla fine Mi apri sti cazzo di confini Non mi hai fatto un'offerta decente No te lo hai fatta Non mi è arrivata Eh lo so Feschi fa il cazzo E se non mi arriva è colpa tua È sempre colpa mia Oh Finalmente C'è un soldato che non può Non so Vuole solo per andare a casa Lo stai accettando Aspetta Quasi No Quasi pronta Quasi pronta Ok Ah Finito a grande Ah eccolo qua Grande meraviglia Armitage Ok Modificati Non ti do dove di ora Per la faffanculo Guarda Ti lascio il moschettino E qua Guarda lo chiedo ai cinesi Piuttosto Mi fai schifo Cosa? Te la dà la Cina Io gli ho chiesto No ma ce l'ho già No non ce l'ho già La Cina te la dà No no Sì infatti mi ha dato il passaggio militare la Cina Guarda Non posso Vabbè Tu ce l'hai un apostolo in giro comunque Sì sì l'ho visti Gli ho visti Stanno tornando tutti a casa Torniamo a fondare il cacolicesimo Esatto A rifondare il cacolicesimo Rifondazione cacolica Perché hai rifiutato la cosa? Perché non ti do Sì azione camore Unirazione cacolica scusate Vabbè Solo una sana e consapevole di bidine Salva il giovane dallo stress All'azione cacolica Uh Non mi ricordo chi era Però è un cantante italiano Ah era zucchero Eh era zucchero È una canzone di zucchero Sì Non voglio dire che culo Ma che culo Che cosa? C'aveva mio padre il disco C'aveva mio padre il disco Non è un Non era un fan di zucchero Poi ce l'ho con il disco Eresia A me non dispiace il zucchero No ma Cioè sotto certi punti di vista Neanche troppo a me Io non sono un grande fan A dir poco Non sono un grande fan Lo sviluppo del progresso civico Programma nucleare Ha fatto un grande passo avanti Ah mi servono due risorse di sal nitro Minchia raga Computer Igiene pubblica No Puzziamo di merda Non lo voglio capire Che noi dobbiamo puzzare di merda Perché dovete Puzzare di merda Ce lo impone la nostra religione Ah proprio puzzare di merda? Sì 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 Edo mi dispiace Ma dovrei puzzare di merda anche te fra poco Oh La religione Te lo impone Ho già finito Perché non mi fa di passare turno E di aspettare i 20 minuti Piuttosto faccio qualcosa Perché non mi fa attaccare il tuo cazzo di Picco di soldi Compro la borsa Non ci credo Non posso attaccartelo Perché sto della stessa religione Cotto come un riccio E come faccio a toglierla A eliminarla per sempre Sta truppa Cioè il tasto elimina Cioè lo scegli Scegli l'unità Ok Aggiungi Ci sono le opzioni aggiuntive E adesso c'è il teschietto Ma porca troia Devo eliminarli per sempre Sono tuoi No ma va a fare culo Ho fatto Vivaldi Però non so dove metterlo È sempre il solito problema E un'idea ce l'avrei Nel tuo cuo Non so perché con Edo Non posso fare un'ambasciata Mi è tipo partito Il portatile che si è aggiornato Adesso che è aggiornato Di nuovo? No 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 va benissimo Va benissimo Non preoccuparti Però la ventola è partita a tuone Non sta facendo niente Desktop fisso No stai non è che è fisso No no hai portato Un altro Suidbergroos Ma porco giuda Oh Eh Ma alla fine Per starvi tra voi Nel frattempo C'è il buddismo qua Che Ci penso io Adesso arrivo Non posso fare un cazzo No ma ti stai cacolicizzando Io ti avevo mandato un missionario Per darti una religione vera La mia è una religione vera Perché ci sono tipo Tre commercianti E uno dietro l'altro Oh no Tu hai 30 sal nitri Dammi ne un pelino Per favore Tu hai in cambio di un alleanza Dai io ti do l'alleanza Tu mi dai il sal nitri Cazzo me ne faccio La tua alleanza Oh diventiamo amici cazzo Siamo già amici No no Diventiamo alleati Ho capito Fre Fre In attesa di Norotus comunque E ora in attesa di Elix L'ho già fatto E che ho dovuto Spausare per accettare Oh mi ha dato il sal nitri Finalmente due O posso fare i moschetti anch'io Intanto il tuo Uno dei tuoi inquisitori È tornato a casa Uno dei miei ci sta provando Che almeno Ah è vero Non sono ancora Del vladimiresimo Minchia Stanno tornando E sono incazzati Come delle linci Mi sa che non la trovano a casa Io te lo dico Nooo Non ti preoccupare Che io non ti converto più Quindi Mosca Lascia la caccolica Vai Mosca Vai a risolvere Le tue città E sto provando E altre città In effetti Le altre Perché Novgorod È l'unico baluardo Ma Oh minchia Il prossimo turno Una scienziata Ma l'eresie funzionano Sulla tua religione O una religione Dominante Cioè se tipo Su Voronez Faccio togliere Sì E con uno Del vladimiresimo Che succede? Non ne ho idea Sinceramente Hai fatto il Bing Bang Porco cazzo Ah sì ma L'avevo detto Secoli e sono Tipo che avevi fatto Ma non stai facendo Il palazzo del Potala Cazzo cazzo Ma secondo te Ho una città Io Per chi mi hai preso Per dei poveri Con le pezze al culo Come voi greci No Siamo vikindi E quindi Siete con le pezze al culo Letteralmente Di solito Di solito Siete Tendete alle pezze al culo Un vero Minchia un po' più lontano Lisbona no Ehm Ah mi servono abitazioni Facciamo Mi hanno pescato Mi hanno pescato di nuovo Ma chi? Ma cosa? A Tokyo Ho cercato di rubarli Liliade un'altra volta Ci devi mollare Ma ho pescato Non è per dire ma Dopo un po' di volte Cioè il 25% Posso provarci ancora due volte Prima o poi ci riesco Per la legge dei gran No Più che altro Per la legge delle percentuali 25% di possibilità Ci provo ancora una volta Ho tipo il 50% Di possibilità Forse un po' meno Che bella la mia unità Che riesce a tornare in patria Sta riuscendo a tornare in patria Perché finalmente la Cina Mi ha dato il confine Comunque in attesa di Norotus Adesso ho passato La tua spia Gappettos Ha evitato la cattura Yeah Ma ti devi calmare Questa spia Minchia se mi trovo Una tua spia in casa Come hai fatto ad avere più di una spia? Mi sto testando con il gippone Come hai fatto ad avere più di una spia voi? Ne puoi fare quanti ne vuoi? Ma me l'ultima volta Che ne ho fatta una Non mi diceva che potessi farne altre Albert Einstein Una spia nemica Robazzo con successo De 104 ore Nella città di 3 de Janeiro Una volta che vi pesco Se vi pesco Che siete stati voi No Fidati Vi vado in ciabatte No so io Te lo giuro Io ho deciso Mi sono rotto le palle Shizuoka deve morire Shizuoka must die Io ho appena distrutto Un altro avamposto dei barbari So che voi ridete Scherzate Io continuo ad avere i barbari Ok Vabbè Vabbè Ok È il momento È il momento Giappone Salve Casus belli Dichiarano la guerra santa Dichiarano la guerra Mi hai rotto il cazzo Mi hai rotto il cazzo Giappone Eh Lisbona ha dichiarato Guarda Zanzipa Zanzipa ha dichiarato Guarda Ujoto Kimune Lisbona ha dichiarato Guarda Bruxelles Zanzipa ha dichiarato Guarda Lisbona E Lisbona ha dichiarato Guarda Lista Badatting Ok Che casino Datevele la notifica Di tanto Quindi a 5 incastri Ti aspetteremo Qui 300 minuti Perché lo vuoi sapere No È quasi Pro Qui sei in guerra col Giappone Tu scusa Sono in guerra col Giappone Ufficialmente Sì Ma Bomber Io sono alliato col Giappone Sono in guerra con te Non credo No Non mi dice Che sono in guerra con te Quindi no Non ancora Non ti conviene Sai benissimo Che non ti conviene Eh Sai benissimo Che non sei Non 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 ti conviene Eh Ti devi calmare Ma non ti conviene Comunque Prescindere Poi Poi sei libero Di fare quello che vuoi Eh Però Sai che non ti conviene Che c'ho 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 La nucleare Ti conviene C'ho il diesel Quanti soldi fate a turno Per curiosità Pochissimi 13 e 6 Io sono in negativo Minchia Che schifo I poveri Un po' troppo Faccio 213 a turno Io comunque 213 a turno Ho 10 notte commerciali Eh io ne ho 3 Non mi sono Non ho puntato Al commercio Diciamo Mi spiace Ecco perché sei sempre L'ultimo del turno Con tutte quelle Rote commerciali Ma cosa vuoi da me Vuoi da me Ora capisco perché È tutto più chiaro adesso Torna a casa Soldatino mio C'ha una catapulta cinese Proprio sopra Il posto in cui devo andare Che mi sta turbando Mamma mia Quanto mi turmo Vabbè frate Cioè Sti cinesi hanno prodotto il cazzo Cosa vuoi dire Dai attacchiamo Tutti i cinesi Sei in guerra col Giappone Ma lascia in pace la Cina Ma non ti stare a preoccupare Tu non ti preoccupare Non ti preoccupare Me la gestisco Una spia dell'impero cinese È stata uccisa Durante una missione di sabotaggio Produzione Nella città di Atene Allora sei stronzo E allora sei stronzo E allora sei stronzo Ti avevo detto Di non farlo Una cosa ti avevo chiesto Una cosa ti avevo chiesto Non farlo Ho un grande merconte Cosa fa? Più 25 Ok Minchia una cosa ti avevo chiesto Porco Cosa questo? Un altro caso svegli Ogni volta che conquisto Una città Con la religione Anche se poi la perdo Lei conquisto Mi sa No spera Non vuol dire una cagata No ho detto una cagata Scherzavo Ciao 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 Ho già finito No che poi vi devo aspettare due ore Acquistiamo qualcosa Ci abbiamo i cash qua Quanto stiamo? 23 minuti È quasi finita la puntata Ragazzi Sì sì Ma guarda qua Io vò dico Stiamo lavorando Raga posso fare su una navi Cioè Che giusta cosa Io non potevo fare Non potevo fare un Non ci parli Archeologi In te ne città Di Zoeyberg Ma forca È un'h È un'h E un'h È un'h È un'h È un'h È un'h È in automatico Scoperto che ha tracciato Una linea dritta In tutto il mare Sì ma io A me manca tipo metamappa Ma non Non mi pongo più problema ormai Come faccio a essere in testa Per la vittoria scientifica Io questo Devo capirlo C'è un'h C'è un'h Quindi ora i cavalieri Possono diventare qualcosa No Ti avevo detto Mi sembra Gli elicotteri diventino No Eh non me lo fa fare Dai freppo Picchia No sto andando a pestare Shizuoka Adesso È un momento Non mi sa It's time Con i materiali sintetici L'elicottero Però mi fa strano Sì in effetti fa un po' strano anche a me Ti ho detto Sì Ah ma ecco perché Cavalleria pesante con la combustione Diventa caro armato Però non so cosa sia Cavalleria pesante Anticavalleria Anticarro Non lo so Non lo so Sconfitta minore Ma sì Diamo te le due botte Fa lo stesso Turno successivo Quattro difese Vabbè non importa Non importa È un nuovo turno Sono nuove botte Oh domani è un altro turno Porca troia C'è un po' di unità Mi devo arrivare adattacamazzo Perché mi stanno Corcando di mazzarmi Ma la tua città È una città di cui sei il sovrano Che dovresti stia aiutando Tipo Bruxelles E Zanzibar Sì ma non mi caccano di pezza Oh ok Sono un po' lontane più che altro Oh tra quattro turni posso fare i cosacchi Sì E anche ora cazzo Facciamo il volo Facciamo il volo Produzione Via è arrivato il momento di stroncarti Shizuoka E vederti implorare pietà in ginocchio Rotto in culo Perché ci stava me Faceva molto Quentin Tarantinesco Quindi Ci ho messo Giustamente Giustamente Minchia che botte Perché qua sono più botte di prima Che botte quella botte Non capisco Che botte quella botte Avevo fatta botte con due camicie rotte Una volta usato lo perdo o rimane per sempre? No Posso fare soldati con moschetto? Cioè se non ce l'hai tuo lo consumi mi sa Credo eh Ci provo Non lo so non ho capito Tentare non muoce Credo Qualcuno di voi ha fatto il teatro Bolsjol? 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 Sì Lo vuoi dire No Eh no Ah no Invece mette troppi turni Però secondo me Ci sta provando Giappone Se devo supporre Dato che Sembra puntare sulla vittoria culturale Balla Balla Tu ti muovi più ti diventi bella Tu di notte sarai una stella Com'era? Non me ne ricordo più Balla Balla Più ti muovi più diventi bella Aspetta Aspetta Ci sono eh Balla Balla Che la notte non ti molla Molla Questo è il ritmo che ti incolla tra la folla Ok Il ritmo che ti incolla tra la folla È di colpa all'improvviso Puoi vedere il paradiso paradiso Balla Balla Più ti muovi più diventi bella Nella disco tu sarai la stella Questo è il movimento Prende un andamento lento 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 Tu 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 Lo sai che ho giotto Kimono Una forza militare di 658 E te eri 389 Stavo notando Ma Non so bene il perché Perché ci sono già tipo quattro armate In croce Però Facciamo l'ultimo turno Avemo io fino a 150 Oh Zanzibar Sono 28 minuti Zanzibar comunque ti ha mollato Chi è che mi ha preso Zanzibar? No Ha fatto pace col Giappone Sì perché non ho più Non sono più sovrano Oh No cazzo Zanzibar era in Giappone È andato ai Giapponesi E quindi ora sono in guerra con Zanzibar Zanzibar Adesso me la riprendo Non c'è problema Appena giro Ma qualcuno sta facendo Oxford A proposito Io ce l'ho già due missari Perché non me l'ha dati? E' tastato Zanzibar Dove sei? Minchia 12 Cazzo Quante ne ha messi? 622 ne ha messi Porca Eva Vabbè ci metto poco Bruxelles ha dichiarato guerra No è tornata Tipo in te secondi Oddio No non posso aver già finito Fatemi comprare qualcosa Ah non c'ho abbastanza cash Non c'ho cash Non c'ho cash Vi dovete calmare tutti e due Non c'ho Perfai non avere cash Che fai tipo 622 milioni Di miliardi al tuo Perché ho anche tante città E devo comprare tante cose Devo comprare Le scarpe nuove La sciarpa Poi adesso siamo sotto a Natale Devo fare i regali a tutti Sai quanto sono grandi le famiglie vichinghe? Hai un'idea di quanto cazzo sono grandi le famiglie vichinghe? Lo so E perché sono in perdita? Non è buono questo Tutto ciò Quattro pago qua Abbiamo finito per sempre i grandi profeti Tutto ciò Pardo qua per quattro Non ci possono essere altre legioni Finiti Finiti Sai come si dice? Grandi profeti Finiti Come si dice a Genova no? Siamo nella torta di riso Torta di riso Finita E prendere grandi profeti Torta di riso Infiniti E ma anche i grandi profeti Quanto fai Mi piace Questa sto per cambiare Alla vita Ok Tante saperlo Accampamento Facciamo un accampamento Sì Sì Il culo bastardo Ma a chi lo stai dicendo In tutto ciò Non avrei mai la mia religione Qui non si nolla Qui non si nolla E Shizuoka è mia E ora te la rado al suolo Tieni la città Col cazzo Radio al suolo La città Pum E uno Ora Tutti a Takamatsu Via Tutti a rompere il mazzo A Takamatsu Aggiungo una fatteria 145 ore I like it Me ne vado un po' Più indietro Quei cavalieri Perché non è bello Oh posso unire Eh Sono stupido Vabbè fa lo stesso Questo rimane qua Per il momento E la prima città è andata Prima città giapponese È andata Ora torno di nuovo a Tokyo Mi farò catturare un'altra volta Che cazzo devo fare Però devi darti con le altre 250 Però dai Tutto sommato Vabbè c'è Tokyo Kyoto Nagoya Jifu Takamatsu Takamatsu Lo faccio Per i tratti Paesaggi O roba religiosa Ho Zanzibara fatto pace Ha capito che non era il momento E ha fatto pace Momento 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 Un'altra spia Mi ha rubato 60 ore Porco cazzo Porco cazzo È la Cina È la Cina sì Quelli basta No sono i giapponesi Secondo me Perché la Cina La Cina la cuzzo sempre Invece i Cina La mia amicizia con Norotus Ha fatto il soccorso Cosa facciamo? Me la proponi tu O te la propongo io? Io la propongo sempre Vorrei anche un po' di Buona volontà da parte tua Se devo essere sincero Ma io accetto Io ho sempre accettato No lo so Però insomma dai Vuoi che te la proponga io Te la propongo io Va bene Te la propongo io Dichiara amicizia Ma sta a chiedere Io non lo faccio Tu mi dici cosa devo fare Io lo faccio È sempre corretto Stiamo citando colorado Stiamo cadendo così in basso Sì Sì Tu mi dici cosa devo fare Io lo faccio Era Pino alla vatrice Di colorado Sì è brutto Quello che stiamo facendo Ah stiamo citando colorado Avevo capito Stiamo citando corrado Per quello non capivo No no corrado Magara Magara Eh infatti Buti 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 Già se dobbiamo Ecco no Siamo già scesi di nuovo Dovrei dire Prima ancora Ti ho citato Corrado Guzzanti Ancora Buti ci sta Mi piace Poi però Se passiamo a Mi sa che le spie Non sono infinite Sono No c'è un limite Tipo uno all'inizio Poi con un'altra cosa Sociale Ne puoi mettere un'altra No ma infatti Io spie ne posso fare una Sono due abitazioni Dormite sotto i ponti Vi ho detto Che ansi Non l'hanno presa bene Mi sembra Io piano piano La ri Sto liberando Sto per liberare La Russia Dall'oppressione religiosa Prova no Che mi hai accettato Amici Asta nemicizia Ai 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 Mi è caduto un cavolo Cavaliere Però ci stava Non è senso Capita Sono cose che succedono Ma Ecco Stanno arrivando i Mi stanno arrivando Tutti i cavalieri Giapponesi Contro Però Sinceramente Minchia Aspetta Dove ti mangi? Perché? Sei E da sei Sette E mi da un botto Novgorod Sicuro Sì Fa un cuore Sconfitta Arvinosa E sconfitta Arvinosa Riproviamo A rubare un capolavoro Vediamo cosa succede Stavolta Sono curioso Di vedere Se stavolta Ce la facciamo Oppure no Atene Undici Torni Com'è che sei la più vicina? Maledetta Zoccoletta Parlo proprio di te Mac Ebbene Grazie Un bel complimento Nessuno mi ha mai fatto un complimento del genere A direttore della zoccoletta No Comunque siamo al turno 150 Yep Finito il turno E sono 35 minuti Questa uscita è un po' lunga Va bene Va bene Ma è per farci perdonare Della puntata precedente Che è stata chiusa così Sto registriamo la prossima Irruentemente Abbiamo bisogno di fare casino Qua è delicato L'asse militare Va bene Va bene Dai fai il tuo Fai l'altro No Non arrivi bravo a farla C'è quella preimpostata Ah Me l'hanno installata La nascita Esatto La lancio in cascio Ci metto un attimo Grazie a tutti Per averci seguito Vi ricordiamo Se è possibile Di guardare tutte le nostre prospettive Così potete vedere Tutte le cose Secrete Che stanno andando Che stanno prendendo atto Tra i nostri Canali di comunicazione Se vi Ma perché sta succedendo qualcosa? No no Io Niente Assolutamente Sicuramente Se voi avesse guardati i miei video Avreste visto la spia A me Di prima Ma visto che siamo onesti Io non guardo nulla Dei vostri video Ah io neanche Ah ecco Io neanche io guardo Non ce l'ho tempo Di guardare voi Stronzi Esatto Comunque Guardate tutti i video Mettete mi piace Soprattutto tutti i video Che ci aiutano un sacco Condividete con amici Che possono pensare del genere E noi ci vediamo Alla prossima video Ciao a tutti ragazzi Ciao ciao Ciao